Questa è un po' di drake Siamo in Greenwich e Martina sta facendo una foto Sì, adesso sono in Cullolandia In Cullonia City Ah, Cullonia City Sanno a tipo 3000 ore di metro Sì, sì, qui a te Guarda che bello con lo sfondo della city Facciamo una selfie Mentre facciamo la selfie Ma che figlio mentre facciamo la selfie A parte che faccio schifo Però non la metterò da nessuna parte No, video selfie Ma come? Dai Arianna? Vado qua davanti Cosa ne hai pensato di Greenwich Greenwich mi sento In tempo, dai Mi sento attuale Attuale C'è Guardiamo questo Tipo tramonto Questa quale Ma perchè? Questa è quella Questa è quella Questa è quella Non vedo come non piace il sole Dov'è la Dov'è la Fa vedere se riusci a mettere a fuoco bene Da far vedere che cosa le vengono Oh, Fabio, ti posso fare una foto tra le tre Scusa, che stai vedere? E dai No, ma perchè mi viene Mi viene un cammino Mi viene un po' bello Fabio, vai, vai, vai Poi sfruttate Cosa